Shantab in Iron Man. Setup, Iron Man 3 Brian F. O'Born in Million Dollar Baby Mark P. Fister in The Day After Tomorrow l'alba del giorno dopo Carl. Markovics in Maga Martina e il libro magico del draghetto Tate Donovan in Missione Tata Richard. Skiffin mi chiamo Sam Vince Bonin Fred Claus un fratello sotto l'albero. Tutti insieme inevitabilmente Donnie Wahlberg in The Sixth Sons il sesto senso Larry Holden in Insomnia che venne alon in Alien in Soffitta Roberto Stanton in La Donna Perfetta Dennis O'Erin. Dereile d'attrazione letale Pola del Stein in Prima ti sposo poi ti rovino Josef Rezwin in La Chiave di Saragiles New in La Maledizione della Prima Luna. Pirati dei Caraibi ai confini del mondo.